L'iris bianco, spicca, tra chi ricerca ancora il cielo. Chi lo attende dentro i suoi petali non può che accogliere il viola, ma chi è già caduto dentro di esso ed è riemerso, quel colore lo lascia all'ultimo gradino dell'arcobaleno. Lui è già oltre, è luce che fende la terra. L'iris bianco. L'iris bianco. L'iris bianco.